Sì, arriva il Max, aspetta solo lui un attimo e basta, aspetta, aspetta il Max che arriva Dai Max, si vuole a salire molto così Vai, oh, ti lasciamo passare dietro No, tanto è dietro, ma Dai, lo aspettiamo su Lo aspettiamo su, dai Vai via, culo Dai, lo aspettiamo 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 Grazie